Zaccaria ha mandato una torta a Sofia il 28 luglio e le continuava a chiedere di poter andare a casa sua per poter riprendere le sue cose. Sofia gli ripeteva di tornare il lunedì successivo, quando saremmo tornati noi. Ma lui, il 28, si fa trovare alla porta e lei gli apre. Con la scusa di mangiare una fetta di torta insieme, entra. Devono aver discusso. C'era anche l'amica di Sofia, erano in cucina. Lui se ne va arrabbiato. Nessuna delle ragazze le segue e lui, uscendo, afferra le chiavi di casa. Queste parole sono state pronunciate dalla mamma di Sofia Castelli, la diciannovenne di Colonno Monzese, accoltellata nella notte del 29 luglio mentre dormiva nel suo letto dall'ex ragazzo Zaccaria Attui, 24 anni. Oggi parliamo di questo delitto, ma soprattutto di una sentenza che comunque fa discutere, soprattutto dell'appello che sta arrivando, con Gualtiero Nicolini dell'associazione Scarpetta Rossa, che si sta molto impegnando, insomma, per dare voce anche alla famiglia di Sofia Castelli. Benvenuto, mi vede? Buongiorno, Buongiorno. sono Fommei Federica di Scarpetta Rossa, Ah, non c'è Nicolini Gualtiero? Gualtiero adesso ci sta Ah, va bene, raggiungendo. va bene. Salve Federica, non l'avevo Okay. vista, non l'avevo vista. Ecco perché non è che ho scambiato fischi perché fiaschi. E e la collega Silvia Morrone, giornalista e criminologa, anche lei molto impegnata come me d'altronde. E in questo periodo siamo molto, molto impegnate, su questo tema, però in realtà non solo in questo periodo, tutto l'anno. Benvenuta Silvia. Grazie, buonasera, grazie a voi per l'invito. Allora, ricordo un attimo velocemente, la vicenda. Allora, la vicenda, cioè il fatto purtroppo è accaduto il 29 luglio del 2023. Io ricordo che insomma faceva molto caldo, in molti eravamo già in vacanza, però vabbè io anche dalle vacanze mi occupo dei miei casi, ed era, 2 mesi dopo più o meno, di Giulia Tramontano, quindi comunque eravamo ancora tutti molto scossi da quella vicenda che insomma si sta concludendo peraltro in questi giorni. Di sicuro la vicenda di Sofia scioccò, la città di Colonno Monzese, ma tutta l'Italia, perché appunto, le potete vedere tutti le foto di Sofia, questa ragazza che subito abbiamo imparato a conoscere proprio come Giulia, una ragazza molto determinata che voleva e che insomma era in procinto di laurearsi, che studiava e lavorava, che avrebbe di lì a poco raggiunto i suoi nonni a cui era molto, molto affezionata e che tra l'altro a Colonia sono anche molto conosciuti, soprattutto il nonno, e li avrebbe raggiunti in Sardegna per festeggiare, insomma, l'anniversario di matrimonio. Quindi una ragazza anche in questo caso molto indipendente, determinata, che aveva deciso, aveva fatto una scelta, come può capitare, come anzi è normale che accada, di lasciare l'ex fidanzato, Zaccaria Atque, un ragazzo insomma con molti problemi, un po' di disagi che lei e la sua famiglia avevano accolto. Ecco, vedo Gualtiero adesso è arrivato, si è sostituito, si vede Buonasera chiaramente che Laura, sei ciao Gualtiero, Silvia. perché prima ho chiamato Gualtiero Buonasera, tua ciao moglie, non so. Gualtiero. Ecco Gualtiero Nicolini. Allora, pochi giorni dopo, quindi sarebbe andata in Sardegna, c'era già proprio il biglietto già pagato. Quindi, la famiglia di Sofia, così come la famiglia insomma di tutte le nostre Giulia, possiamo dire così, e le nostre donne uccise, dall'ex compagno o dal compagno, è rimasta davvero distrutta da questa vicenda e, per di più, non solo da quello che è accaduto, ma poi da una sentenza, insomma, pronunciata dalla Corte d'Assise di Monza, la sentenza di primo grado che insomma ha fatto abbastanza discutere, cioè una sentenza in cui non sono state cioè sono state contestate le aggravanti in realtà, la premeditazione e, più che i futili motivi della crudeltà, però non cioè sono state compensate con le attenuanti. Adesso ragioneremo perché. Tra l'altro Zaccaria inizialmente aveva detto di non voler ricorrere in appello, e adesso invece ha cambiato idea. Ecco perché,
vogliamo anche parlare di questa parte della vicenda perché, ehm, vogliamo anche capire se, dare giustizia terrena a queste vicende può aiutare anche le famiglie, no. Comunque Gualtiero, chi era Sofia? Cioè come hai imparato innanzitutto come nasce il tuo impegno e se ci puoi insomma tratteggiare Sofia attraverso insomma le tue esperienze, le tue conoscenze. Allora, il primo contatto praticamente è avvenuto tramite la professoressa Tedeschi che era insegnante, nella scuola dove studiava Sofia e anche Aurora che erano compagne di classe, ricordiamo Sì. Aurora Sì, testimone dopo ne del parliamo, sì, sì, femminicidio, sì, sì. che ha voluto organizzare per il 25 novembre dello scorso anno qualcosa nella scuola. Mh. Da lì abbiamo conosciuto in primis Aurora, che ha voluto entrare a far parte del nascente progetto Giovani di Scarpetta Rossa, che è un progetto appunto gestito da giovani a favore, di giovani. Da lì piano piano ci siamo conosciuti con la famiglia, abbiamo deciso di intraprendere questo percorso insieme. Inizialmente, specialmente la mamma, Sì, teneva molto a che fossero create delle cose a memoria di Sofia. sì. Quindi abbiamo creato un progetto in suo nome che si chiama Ora parla Sofia, che è un progetto che andrà nelle scuole a parlare di violenza di genere e in particolare di violenza sulle donne. Ma lei chi era? Cioè che idea ti sei fatto insomma di lei, se ce la vuoi Ma, raccontare? Sofia me ne parlano tutti come di una ragazza molto forte, indipendente, ehm, che quindi ha sempre, tra virgolette, "gestito" lei i ritmi della coppia. Non ha mai subito qualcosa in passato, Certo, certo. a parte negli ultimi tempi che lui era diventato assillante, comunque si erano già lasciati tantissime volte, cioè nessuno poteva presupporre uno scenario del genere. Facciamo l'esempio di Turetta che comunque aveva dato dei segnali con uno stalking ossessivo, nel Diciamo che è più come fatto Impagnatiello questo. omicidiario. Impagnatiello Perdonami non Laura, non aveva ho dato sentito, nessun cosa hai s detto? no, dico diciamo che questo è più simile a Impagnatiello, che non ha dato Sì, assolutamente nessun esatto. segnale purtroppo, e sono i più efferati. Quindi, anche questa volta abbiamo una donna, possiamo dire una donna, perché insomma a 20 anni, si Sì. sta diventando donne, giovane donna, che semplicemente ha avuto il coraggio di lasciare, il l'ex ragazzo era diventato che non ha saputo gestire questo rifiuto fondamentalmente. Ecco, Silvia, tu che idea ti sei fatta del rapporto tra Sofia e Zaccaria? Cioè come si è evoluto, per poi arrivare alla Sì. deflagrazione? Partirei proprio da 2 parole che ha menzionato poco fa Gualtiero, quindi partirei da 2 parole, ovvero forza e indipendenza. Penso Infatti, che questi 2 elementi sono gli elementi comuni che troviamo nella maggior eh parte sì, dei femminicidi, quindi delle uccisioni di donne in quanto donne, e anche se in alcuni casi, ecco, in qualche modo il rapporto tra causa e effetto sembra così diretto e così in qualche modo, anche ingovernabile a volte. Invece in altri casi, come in questo caso, sembra quasi che era difficile, era un po' sarebbe stato troppo complesso, ecco, prevedere poi quello che è successo alla fine. Quindi è vero. abbiamo Beh, assistito anche la esatto, a modalità una lui si nasconde nell'armadio di fatto perché ha rubato le chiavi, appunto si sì, nasconde nell'armadio e tende un vero e proprio agguato mentre sta dormendo. L'autopsia mi sembra che confermerà che non ci sono stati nemmeno segni di difesa, per cui, sì. anche la modalità è particolarmente efferata, diciamo. Sì, È esatto, la modalità imprevedibile, è è efferata, inoltre imprevedibile. ci troviamo di fronte anche a un caso in cui comunque c'è stato un tentativo più e più volte da Sì, parte della donna di lasciare certo. l'uomo e in qualche modo, ecco, veniva, quasi sempre in qualche modo sempre tirata sempre verso di lui. Sì, Ecco, vediamo che le tecniche sono sempre sì, le stesse, quindi la dinamica anche è sempre la stessa, quindi c'è una vera e propria gelosia. Siamo anche abituati in questo caso anche a confondere spesso la gelosia con l'amore, tendiamo sempre a ricavare anche una forma buona di gelosia
in una relazione, ma in realtà ogni No. qualvolta ci troviamo di fronte alla gelosia, ecco la gelosia, ecco che c'è quasi sempre un ponte, un collante Ecco, tu tra la credi che gelosia e poi ecco, l'omicidio. quindi tu credi che lei abbia confuso, no, la gelosia con Penso il possesso, con lo No, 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 stalking? no, parlavo ecco in No, no, generale parliamo il di lei, fatto parliamo che del loro rapporto. spesso sì, in relazione ecco al suo rapporto pensiamo sicuramente diciamo ecco, gli elementi che abbiamo sono che lei ha cercato più e più volte di lasciarlo e si è ritrovata Lui è non l'ha stata accetta ferma nella sua certo. decisione, è Sì, stata coraggiosa, sì, però dall'altra parte ha sì, avuto un interlocutore, ecco, sì. che non era sicuramente in posizione di ascolto attivo nei suoi No, confronti. no. Ci siamo trovati proprio in presenza di una persona che per l'ennesima volta non ha accettato il rifiuto, non ha accettato il no. E tra E l'altro in io credo base che, sì. diciamo la personalità di Zaccaria, non so se sei d'accordo con me, si configura, molto più simile a quella di un narcisista covert come Turetta, perché Turetta utilizzava per tenere, Giulia legata la minaccia del suicidio e lui anche perché utilizzava il fatto che praticamente al mondo non aveva nessuno, aveva solo lei, la famiglia di lei, è molto diverso ovviamente dal narcisista overt Alessandro Impagnatiello che insomma ha ben altre caratteristiche. Credo Sì, che anche fosse in qualche questo, cioè modo lui si usava sposta questo sempre grimaldello anche con lei secondo me. Mh. cosa? Diciamo usava questo grimaldello con lei, il fatto che lei e Sì, la sua famiglia sì. l'avessero accolto, le avessero dato supporto, perché insomma aveva, magari problemi con la famiglia di origine lui, non so. Poi se fosse Sì, vero. tendenzialmente ci troviamo proprio di fronte al reo che tende proprio a spostare il focus Eh. e quindi ecco che la relazione poi non si poggia mai, non è mai egualitaria, ci troviamo sempre perennemente di fronte a una Mh. relazione asimmetrica, distorta, in cui di fatto la donna non è mai libera di scegliere, Sì. quindi deve costantemente, proprio in una posizione di resilienza, adattarsi costantemente a poi a quello che il reo esige e Mh. il reo non suggerisce, ma esige. Ecco, poi in casi in modo diverso, vediamo ad esempio nel caso di Giulia Tramontano o nel caso di Giulia Cecchettin, però riusciamo sempre a identificare un fil rouge Sì, che lega poi tutti i sicuramente. casi e tutte le dinamiche. Il E narcisismo quindi è psicopatologico. chiaro che in alcuni casi sembra più difficile intercettare, però credo che poi indagando anche tra proprio andando a fondo, entrando proprio nelle dinamiche familiari e anche extrafamiliari, si riesce poi a capire che poi di fatto i segnali, ecco, di una persona Lo so. pericolosa c'erano. C'ho scritto un libro, Narcisismo mortale, ve lo voglio ricordare. Allora, veniamo al giorno del delitto. Sofia incontra Zaccaria, ma e ribadisce appunto di non voler più stare con lui. La sera liberamente esce con la sua amica Aurora e vanno a divertirsi come è giusto che una ragazza delle ragazze di 20 anni, facciano a quell'età, soprattutto d'estate poi alla fine, no, aveva anche lavorava in un supermercato Sofia per pagarsi gli studi, per pagarsi le sue cosette insomma, come tante ragazze che vanno all'università. Al ritorno, tra l'altro ricordiamo tutti, no, quando torna Sofia pubblica una storia su Instagram, in cui fa vedere insomma l'alba dicendo insomma che è tornata. Durante la serata purtroppo subisce un po' gli attacchi informatici, di Zaccaria che insomma rompe un po' le scatole perché va a vedere nelle storie, vede che lei si sta divertendo e ovviamente come qualsiasi narcisista psicopatologico maligno non accetta questo ovviamente, quindi lui matura quell'idea e cosa fa? Visto che ha le chiavi va a casa di Sofia e si nasconde nell'armadio. La mamma poi dirà, tra l'altro la mamma di Sofia, che, si cambia addirittura gli abiti e mette i vestiti del fratello, probabilmente aveva già pensato che, capito, i suoi vestiti magari sarebbero sporcati, in quale delirio magari ha immaginato questa cosa. Comunque sta di fatto che, Sofia e Aurora tornano, si mettono a letto, una in una stanza e uno in un'altra, no,
per cui lui agisce praticamente nella camera di Sofia senza che Aurora, purtroppo se ne accorga. E quindi la mattina dopo purtroppo insomma sono i carabinieri a svegliare Aurora e a svelarle quello che è accaduto, perché poi lui, Zaccaria, vagherà in giro per la città sporco di sangue fino a che incontrerà una pattuglia della polizia locale, in mattinata, e andrà lì poi ad ammettere quello che ha fatto. Dico ammettere perché per me non sono mai confessioni, cioè loro non confessano mai, i narcisisti, praticamente si trovano davanti al fatto compiuto e alla fine ammettono, anche se ammettono poi delle cose sempre un po' diverse da quelle che le scene del crimine raccontano. Comunque, chiedo a Gualtiero a quel punto, tu non so, tu abiti a Colonia o comunque, eri in quella zona, come ricordi quei giorni? No, io abito a Milano. Ah. Ricordo di aver letto la notizia dalla stampa, come tutti quanti, però una notizia che a livello mediatico è, tra virgolette, andata a morire subito, nel senso che con la pseudo confessione, seguo la tua linea Laura, di lui sostanzialmente non c'era una spettacolarizzazione dell'omicidio, un qualcosa su cui indagare Ma sia a secondo me posso dirti, ti livello fermo un secondo, giornalistico che a no, livello... ti dico a livello giornalistico cosa è successo, perché sono una giornalista e l'ho seguito anch'io, no, noi di Giallo Eh? abbiamo dedicato parecchi articoli, però, secondo me la sfortuna purtroppo è che è successo in un periodo, di ferie per tanti, capito? Quindi anche di ferie, tra virgolette, di tante trasmissioni televisive che magari fanno da cassa di risonanza a queste storie. Sembra, cinico da dire, ma, Sì, è vero, il 29 luglio è purtroppo la il vero data. motivo è più questo, perché comunque la storia, della storia comunque ne abbiamo parlato tutti, abbiamo anche seguito i processi, però magari è stato più che la pseudo confessione, è stato questo, e poi forse il fatto che lui è straniero, però anche se è straniero di seconda generazione, però vabbè, ehm, Teniamo conto che lui è anche quello conta. italianissimo, nel senso che Sì, il appunto. papà, stiamo ai suoi Sì, sì, racconti, sì. è di origine calabrese, Sì, sì. lui è nato in Sì. Italia, è cittadino italiano, Sì, sì, però e magari quindi all'inizio il nome, si sai. impone, Eh. diciamo sì, o chiamiamolo di seconda generazione, ha Mh, avuto tutte le mh. possibilità che ha un cittadino italiano. Bene. Anche tornando sul tuo discorso di prima, non è che sia stato abbandonato alla famiglia, la mamma lavorava all'estero e Sì, lui no, non ha magari si voluto sentiva seguirla, solo qui e non è che è allora si è stato legato, abbandonato. lui diceva così, poi che si era Mm. legato alla famiglia di Sofia per quel motivo, ovviamente, Sì, perché poi la si senti famiglia di Sofia l'ha trattato come un figlio infatti, praticamente. infatti, infatti, Gli ha trovato una casa, ha dato una mano per il lavoro, l'ha ospitato nel tempo del infatti. Covid. Mm, Infatti. E infatti. Quindi allora tu senti questa notizia che, diciamo inizialmente non dà tanto appeal, e cosa succede? Cosa scatta in te per cui, questo impegno poi o la vicinanza alla famiglia? Come approcci la famiglia di Sofia? No, è come ti raccontavo prima, Laura, nel senso che la scuola di Sofia ci chiama per fare una conferenza nella sua scuola, da lì conosciamo Aurora, Aurora entra a far parte di Scarpetta Rossa, pian piano conosciamo la famiglia, ci piacciamo reciprocamente e decidiamo di continuare insieme il percorso, quantomeno per quanto riguarda la memoria di Sofia e il farle avere giustizia, che Mh-mh. anche qui, come accennavi prima, sembrava tutto finito Eh, e poi all'improvviso si è riaperto tutto con sì. dolore compreso, perché puoi immaginare che per la famiglia dover riaffrontare di nuovo il processo, rivedere lui, quando pensavi quantomeno quella piccola parte di averla accantonata, è sicuramente un dolore su dolore. Ecco, tu hai seguito il processo? Silvia, tu hai Io non l'ho o seguito in presenza, o l'ho seguito ovviamente per i racconti, è stato un processo, chiamiamolo lampissimo, perché non si può neanche sì, lo so, definire lampo. c'ero. C'è stata l'udienza d'apertura, un dibattimento, Mh-mh. sentenza. Sì, hai fatto il giudizio Non sono immediato, stati mi sem sentiti testimoni, non è stato sentito nessuno.
Sì, ha fatto un giudizio immediato, un po' come Turetta, diciamo, ha evitato perizie e robe varie, anche se inizialmente si era parlato anche qui di una perizia psichiatrica, ma sappiamo benissimo che il narcisismo psicopatologico è un disturbo della personalità che non inficia la capacità di intendere e volere, quindi è inutile fare Assolutamente. perizie se non per determinare che forse il movente è proprio quello di un delitto. Ehm, Silvia, secondo te, Sì. questo processo Ehm, poteva andare in modo diverso? Che idea ti sei fatta? Cioè questo fatto che abbiano contestato sì quelle le aggravanti, ma poi alla fine, hanno ritenuto, come ho letto anche nell'atto di appello, addirittura preponderanti le attenuanti del tipo il fatto che lui abbia confessato subito che, abbia agito perché si sentiva abbandonato, cioè, io ritengo assurdo, però vabbè, insomma quell'atto lì di appello. Sì, allo stato attuale c'è una sentenza molto interessante che è della Corte di Cassazione, la 41.874, che ci dice in realtà che quando dietro l'omicidio abbiamo un intento punitivo o un possesso, Eh, un'idea proprio di possesso approfondita, ecco che in questo caso dobbiamo parlare della gelosia, come, circostanza aggravante dei futili motivi. Quindi il infatti, nodo in questo caso è è proprio proprio questo, quello. cioè parlare di futili motivi oppure no. Ed è Mh, difficile in questo caso, in base ai dati emersi, in base proprio alla documentazione che abbiamo fino ad ora, ecco, è difficile che si possa pensare a qualcosa che esuli, ecco, da questo ambito eh, e quindi dall'ambito proprio dei futili motivi. Quindi ecco che la gelosia già per definizione ci fa pensare proprio a questo, nel senso che spesso si parte, come dicevo prima, da un'idea di gelosia e poi si arriva all'omicidio. Ecco che contestualizzata con dei dati, appunto, infatti, con la giurisprudenza, ci fa infatti. capire proprio questo, che è difficile non pensare appunto ad una circostanza aggravante, Magari dei futili motivi. anche E sentire poi più l'altro testimoni, sì. sarebbe servito probabilmente, no, a Assolutamente, cristallizzare sì, questo. assolutamente sì. È stata È fatta chiaro una che l'ascolto dei scelta, testimoni è. boh, di velocità, non lo so. Perdonatemi, non vi sentivo più. No, dico è stata fatta una scelta di velocità, non so, di prediligere la L'ascolto velocità. dei testimoni è determinante Eh, sicuramente, e poi l'altro nodo in questo caso è anche quello della premeditazione. Qui parliamo infatti, di una persona che ha sottratto le chiavi infatti. e subito dopo, appunto si è presentato in casa, è entrato in casa, si è nascosto nell'armadio, quindi Sì, ha sì. atteso che la ragazza tornasse a Ha casa preso il coltello. e poi l'ha Eh, colpita, cosa peculiare anche, che l'ha colpita mentre mentre lei dormiva. dormiva, Quindi certo. sappiamo tutti che quando dormiamo siamo già in una Sì, di minorato in difesa. una posizione di minore difesa, Mh, e quindi d'altronde anche lui durante l'interrogatorio c'è una dichiarazione sua in cui lui proprio dice che voleva colpirla nel eh sonno. sì, Allora a questo punto mi chiedo perché? Ci dovremmo chiedere tutti perché colpire nel sonno, perché colpire in quel modo lì. Siamo proprio in presenza di una vera e propria escalation, e quindi infatti. ecco che dovremmo probabilmente davvero unire tutti i puntini, e credo che il risultato finale può non essere quello che Eh ho sì, appena io sono esposto. un po' tranchant in questo, credo che questo tipo di omicidi volontari, aggravati, debbano andare all'ergastolo. Cioè, ovvio ci vuole il processo, la prova si forma in dibattimento e tutto quanto, ma quando, sono davvero conclamate le aggravanti, mi lascia un po' perplessa proprio questo fatto di aver riconosciuto queste attenuanti come prevalenti. Speriamo Un insomma che altro no, perché il un altro 25 mi aspetto poco approccio ad una sentenza, che cioè noi tutti ci aspettiamo, no, di un certo tipo, però qui anche lì si gioca tutto su preordinazione o premeditazione, vedremo, Però vedremo. anche qui sappiamo che la preordinazione Eh, implica comunque, ecco, l'organizzazione di quelli che sono gli elementi appunto. minimi. Invece nella premeditazione c'è un lasso di Eh, temporale che è completamente diverso tra sì. l'ideazione e quindi poi la pianificazione e poi la messa, ecco, l'omicidio in sé. E quindi il nesso temporale va davvero, ecco, esaminato in maniera davvero decisa. Vabbè lì, insomma la avvelenava da dicembre, vediamo. Dimmi Gualtiero.
che ha anche un aspetto poco dibattuto, che è il fatto che comunque, vediamo per esempio, torniamo sugli esempi Tramontano, Sì, Cecchettin, il numero di colpi sì, inferti è molto alto. sì. Nell'omicidio di Sofia sono pochissimi colpi sferrati in maniera mortale. Beh, Quindi è più sono 8 comunque, un'esecuzione, non è è che 1, un'esecuzione, non è per me solo sono 8, sono che la tanti. vedo come un'ulteriore aggravante dal mio Appunto, punto di vista. appunto, appunto. Il 29 luglio comunque cosa succede? Vi dico, insomma, vi riporto una dichiarazione. Da quando ho aperto gli occhi la mia vita è stata stravolta e non è stata più la stessa. È stato un anno difficile tra interrogatori, avvocati, processi, ma soprattutto un anno senza te e ancora non sono riuscita a lasciarti andare. Siamo stati tutti traditi da un amico, fratello, figlio o conoscente. La verità è che il vero carcere lo sta scontando chi ti ha conosciuto e amata, chi è rimasto. Queste parole, le ha scritte su Instagram poco tempo fa Aurora Fiameni, 20 anni, appunto l'amica che era con, Sofia, che era tra l'altro oggi è tanto impegnata, proprio a ricordare, Sofia, e ricordiamo ancora una volta come una ragazza intelligente, determinata, tosta, insomma indipendente, ehm, e purtroppo anche, molto difficile per lei, io credo, a 20 anni gestire tutto questo, considerato quello che ha dovuto vivere all'alba di quella giornata, no, quando i carabinieri hanno suonato a quella porta e le hanno detto quello che era successo nella stanza accanto alla sua mentre lei dormiva, che ovviamente non si può fare nessuna colpa a questa ragazza, anzi io credo che se la sia scampata, perché se si fosse svegliata non so se sarebbe qui a raccontarlo. Ecco Silvia, quanto la vicenda ha colpito Aurora secondo te e quanto questo shock, verrà metabolizzato da questa ragazza, se mai verrà metabolizzato? Ecco, il tempo anche in questo caso è un elemento determinante, anche proprio per l'elaborazione, ecco. Prima di tutto perché, come nella maggior parte dei casi, un evento del genere è inaspettato e quindi, chiaramente nel momento in cui, ecco, si presenta come inaspettato, ovviamente, vediamo che, il coinvolgimento emotivo proprio delle persone è elevato. Poi il fatto appunto che ovviamente fossero amiche, quindi questo influisce chiaramente poi su quello che è anche l'elaborazione dello stesso evento, quindi ci vorrà molto tempo e sicuramente allo stato attuale l'amicizia che ha legato queste ragazze per un po' di tempo, quello è il fattore che influisce più di tutti. Quindi il tempo sarà sicuramente elevato proprio per l'elaborazione dell'evento. Per quanto riguarda se fosse stata sicuramente presente, sarebbe stato sicuramente peggio, perché ovviamente la visione proprio dell'accaduto avrebbe avuto un impatto devastante sulla Mh. sua mente. Sospendiamo un minuto e torniamo subito. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online Su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Eccoci, siamo tornati in onda, stiamo raccontando la storia di Sofia Castelli, la ventenne di Colonio Monzese, studentessa universitaria, anche, studentessa lavoratrice, che, è stata uccisa mentre dormiva con 8 coltellate, dal suo ex Zaccaria Atqui, condannato, in primo grado a 24 gradi scusate 24 anni, 24 anni gradi,
primo grado giudizio davanti alla Corte d'Assise di Monza e che adesso si appresta cioè ha chiesto per ora l'appello, ha fatto un ricorso in appello. Ecco, Gualtiero, parliamo di questo ricorso in appello. Tu hai potuto insomma leggerlo, esaminarlo. Raccontaci un po' su cosa si basa fondamentalmente. Adesso che mi chiedi su cosa si basa, ti rispondo sul nulla, però Vabbè, diciamo ci che, provano. teoricamente, il nuovo avvocato, dell'assassino di Sofia, vorrebbe montare, Mh. la premeditazione Mh-mh. e cosa, assurda, che ci farebbe tornare indietro ai Mh. tempi del delitto d'onore, Eh. sostiene che la gelosia non è da considerarsi un futile motivo. Questi sono i 2 punti cardine su cui è impostato un ricorso, ricordiamo sempre fatto all'ultimo minuto, perché sugli organi di stampa l'avvocato precedente aveva già, Aveva detto che non dichiarato che non l'avrebbero. avrebbe fatto ricorso. Infatti loro hanno cambiato lui ha cambiato avvocato, vabbè adesso secondo te lo accoglierà questo ricorso alla Corte d'Appello? Accoglierlo non presenta vizi di forma, di conseguenza, Mh. seppure le Si farà. motivazioni sono Mh. apparentemente assurde, lo dovrà accettare, io credo. Anche se spero di no, perché sarebbe un bel segnale, però purtroppo per quello che è la legge vigente al Sì. momento, se il ricorso avviene entro determinati termini di legge, non presenta vizi viene accettato in automatico. E E quindi si sposterà al Tribunale di Milano, non più a Monza, tra l'altro con la prima udienza il 18 dicembre. ecco, e parliamo anche qui cioè c'è una richiesta di giustizia riparativa visto che va parecchio di moda anche da parte sua? Che voi sappiate? Da parte Di no, Zaccaria? non sappiamo, non abbiamo nessun contatto di nessun Da questo genere punto di vista con la controparte. non ha ancora detto Lui niente. non s'è mai neanche, tra virgolette, "scusato" Ecco, con la parliamo di questo. famiglia. Non ha semplicemente ha Non si usato scusano mai. durante il processo le parole: "Scusate per il disagio", come se fosse uno sciopero dei mezzi. Sì, certo. Ehm, quindi questo è le scuse ricevute dalla famiglia Castelli Zuria a riguardo Sì. del fatto micidiario. Scusate per il disagio. E quindi potrebbero 24 anni potrebbero diventare anche meno. Noi sappiamo che ogni anno, essendo appunto per Costituzione la nostra insomma, la pena è rieducativa, ogni anno corrisponde a 9 mesi, lui è giovane, insomma potrebbe lavorare, eccetera, eccetera, quindi magari tra 10 anni è già fuori. La famiglia cosa dice di questo? Che spera comunque di non vederlo mai più. Certo. Quindi la Corte d'Assise ha ritenuto sussistenti le 4 aggravanti, ricordiamo premeditazione, futili motivi, mezzo insidioso e certo il coltello, e relazione affettiva. Però dice appunto questo delitto, pur essendo particolarmente efferato, in realtà ha comportato la fine di una ragazza giovanissima, dall'inizio della carriera universitaria, però, appunto, la gelosia che poi in realtà più che gelosia è possesso, non è gelosia, è Eh, proprio, possesso malato, esatto. non è ritenuta insomma un'aggravante, come invece, giustamente come diceva Silvia, dovrebbe essere. Silvia, tu cosa t'aspetti dall'appello? Ecco, spero quello che spera la famiglia, nel senso che allo stato attuale, ecco, in base agli elementi che abbiamo fino adesso, il nodo della premeditazione, il nodo della gelosia, ecco, sono 2 fattori che devono essere, ecco, analizzati con cura e con precisione, perché, ecco, in base a quello che è emerso, davvero non pensare ad una pianificazione difficile, è Sì, un po' quello infatti. che abbiamo pensato magari nel caso Turetta o nel caso di Impagnatiello. Ecco, perché spesso il narcisismo fa questo effetto, Mh. nel senso che, spesso il narcisista
si può esternare proprio il narcisismo in maniera diversa, però poi in soldoni magari, ecco, l'effetto, il risultato è lo stesso. Quindi siamo magari in presenza di un'escalation che si esterna in maniera diversa, quindi ci dà magari, ecco, l'idea di assistere ad una dinamica completamente diversa e in realtà poi magari non è così, come magari in questo caso la pianificazione è davvero, siamo in presenza davvero di un'attenta, ecco, ricostruzione di un pensiero davvero che ha trovato nella mente del reo un'accurata, ecco, riflessione. È Infatti, difficile che non si possa pensare a questo. infatti, Ricordiamo anche la scusante, appunto, che si diceva prima di aver portato dei dolci per sì, sottrarre le sì. chiavi. Ecco, quindi non tenere a mente questo, lo vedo abbastanza, ecco, complesso. Infatti, Il infatti, cambio del coltello il anche, cambio che del coltello, comunque Sì. lui Sì, e ritenere anche il sostanzialmente... coltello esatto, non adeguato, sceglierne un altro, quindi c'è davvero un proposito, ecco, c'è un solo obiettivo, ecco. Una cosa, Gualtiero, secondo te lui, se non avesse incontrato quella pattuglia, davvero sarebbe andato a costituirsi? Secondo me no. E Anche non secondo solo me. secondo me. Anche secondo me. Mh. E poi, il fatto di aver cambiato gli abiti, no, che la mamma ha sottolineato, tra l'altro la mamma di Sofia, perché ha detto che, cioè dico bene, che ha detto che li ha trovati recentemente, sistemando gli armadi, Mh-mh. praticamente ha trovato Pratica nell'armadio del figlio maschio, del fratello di Sofia, ha trovato gli abiti dell'assassino. Quindi lui si era tolto gli abiti suoi, si era messo degli altri abiti, probabilmente avrebbe distrutto quelli sporchi e avrebbe rimesso i suoi, no, giusto? Probabilmente era Lui questo si è l'inten messo i vestiti di Manuel, il fratellino di Sofia, prima, ha commesso l'atto Sì. omicidiario e poi si è rivestito con gli abiti del papà, neanche i suoi. I suoi non sono stati Li ha lascia ritrovati dalle perquisizioni del caso, li ha ritrovati poi la mamma, successivamente quando, sono rientrati in casa, ha ritrovato nell'armadio i vestiti di lui. questo è un'altra aggravante, cioè questo si insinua nella Sì, se premeditazione ti anche cambi questo, prima, anche sì. quello che succede dopo, no, Sì. perché e poi se non avesse incontrato per caso la pattuglia, secondo me, non so. Anche perché se vuoi andare a costituirti non serve che ti cambi gli abiti, puoi andare con quelli anche che hai Perfetto. indossato nell'atto Infatti. omicidiario. Infatti, infatti. Cosa state facendo adesso? Come siete impegnati? Allora, ricordiamo un attimo che a Sofia Castelli è stata dedicata un'aula dell'Università Bicocca dove lei studiava, giusto? Grazie anche alla Giusto? rettrice Giovanna Iannantuoni, che salutiamo, è sempre molto impegnata in questi temi. Poi cosa avete fatto in più? Avete fatto tante cose a Colonio, giusto? Dunque, la Scuola Superiore di Cologno, ha dedicato l'auditorium che inaugureranno proprio questo 25 novembre Bene. a Sofia. Noi come Scarpetta Rossa, oltre che il progetto di cui vi accennavo prima, Ora parla Sofia, abbiamo, creato delle manifestazioni a memoria, abbiamo creato una borsa di studio a favore di Sofia, in memoria di Sofia, presso l'Istituto Besta, che era quello dove studiava lei. Ehm, diciamo abbiamo seguito quello che ci ha chiesto la mamma, di dare una memoria a Sofia con questi eventi. Abbiamo organizzato vari tornei anche in collaborazione con società sportive. Insomma abbiamo cercato di realizzare, questo piccolo desiderio della mamma di, far conoscere Sofia per chi era, attraverso queste iniziative. Invece dal punto di vista così, più processuale, la famiglia si è costituita giustamente, no, in primo grado. Anche Aurora si era costituita? In primo grado erano parecchie le Sì, persone, erano la famiglia, gli zii, Aurora, eccetera, eccetera. Posso anticiparti sì, per ora sì, informalmente, perché ci sono le pratiche del sì. caso in corso, mi capirai che comunque per il secondo grado dovrebbero costituirsi nuovamente parte civili i genitori e i genitori per il figlio minore, ovviamente il fratello di Sofia. E voi come associazione come li state supportando, diciamo?
da questo punto di vista? Li stiamo supportando per il discorso, diciamo, i rapporti mediatici. Loro inizialmente erano molto restii a Sì, lo so. parlare, Sì, sì. lo sai. Sì. Insomma abbiamo un po' spinti, gli abbiam fatto capire che era importante anche che il processo avesse una sua mediaticità per Bravo. non rischiare di fare la fine del primo processo. Abbiamo dato una consulenza da parte di uno dei nostri legali che, non si sa, ma, potrebbe essere scelto per rappresentarli in Bene, appello. bene, molto interessante questo, sì, sì, sì. Senti Silvia, ma, tu sai qualcosa di più di Sofia, se vuoi insomma raccontarci, non lo so, cosa voleva fare da grande, se praticava degli sport? Non ti sentiamo. Pronto? Mi L'abbiamo sentite? sì, ora sì. Sì, sì. Sì, Ora sì. dicevo, ecco, era una ragazza chiaramente che aveva ovviamente tanti sogni, aveva tanti programmi, come giustamente pensiamo anche al caso anche di Giulia Tramontano, pensiamo anche al caso di Giulia Cecchettin. E penso che proprio anche il fatto di colpire, no, in un certo senso noi assistiamo proprio a tanti casi di cronaca in cui magari le donne vengono colpite a qualsiasi età, anzi forse proprio la consapevolezza che si sta in qualche modo anche, ecco, intensificando dentro di noi il fatto che il femminicidio può colpire diverse Sì. vittime e quindi anche l'età varia in questo senso. Quindi ci troviamo di fronte anche a persone di una certa età che Sì. sono uccise dal proprio compagno, dal proprio marito. E ecco, il fatto proprio di colpire ancora di più, secondo me, proprio in una fascia di età, piuttosto giovane, Mh, ecco, ci fa capire ancora di più, di quanto, sia necessario spingere ancora di più sulla prevenzione, infatti. perché ci troviamo di fronte davvero a persone, a carnefici che non sono consapevoli di quello che fanno, si prefiggono l'obiettivo soltanto di eliminare poi la donna e la donna diventa un ostacolo. Quindi, ecco, il fatto che poi quella donna abbia un programma, che abbia un sogno da Sì, portare avanti, una carriera, magari iscritta all'università, ecco, infatti. tutto questo sfuma perché per loro non è importante e assistiamo spesso anche per quale motivo magari un partner dovrebbe uccidere la propria magari moglie, con la quale Anche magari dopo ha tanti avuto anche un anni. figlio. Sì, Ci chiediamo per quale motivo. sì. Ecco, quindi è proprio questo, quindi davvero bisogna ripartire un po' dalla formazione e fare prevenzione nelle scuole ed è quello che poi faremo anche con l'associazione Scarpetta Rossa. L'idea è proprio questa, cioè ripartire dalla formazione e fare in modo che il ragazzo, perché ricordiamo sempre che il bambino poi sarà un adulto, quindi Infatti. ripartire proprio dalla formazione e spingere in questo senso qui, dalla Mh-mh. scuola all'università ovviamente. Infatti Gualtiero, comunque immagino la famiglia, di Sofia, che è proprio l'altra grande vittima ovviamente della vicenda, doppiamente vittima secondo me anche perché, questo ragazzo lo conosceva bene, si era legata a questo ragazzo. Cosa ti hanno raccontato, di lui oltre il processo? Cioè a parte quello, cioè che tipo era lui? Come lo avevano conosciuto? Allora, loro, per quello che mi hanno raccontato, un ragazzo tranquillo, contraddittorio, non sempre sincero, Mh, però tutto sommato per quanto riguarda il come si comportava con Sofia, se andiamo sempre ad escludere l'ultimo mese, certo. comunque, accettabile, Mh. non era visto male, Il per classico usare bravo ragazzo. un gergale da genitore. Sì, sì. Quindi Era un ragazzo normalissimo che frequentava, la figlia, anzi che è stato in casa con loro durante il Covid, con poca voglia magari di intraprendere un'attività lavorativa in cui poi è stato aiutato dai genitori a trovare un ulteriore lavoro. un classico insomma. Quindi sì,
No, no, dico un classico dell'essere insomma narcisista, covert, Sì, esatto. cioè uno che non si realizza assolutamente, questa frustrazione, cioè la prima grande frustrazione, ancora di più viene esacerbata quando la donna invece che ha accanto, che invece si sta realizzando, decide di mandarlo a quel paese. A quel punto tripla frustrazione, anzi all'ennesima potenza. Quindi proprio un Sì, infatti a classico. questo proposito volevo aggiungere proprio fare una piccola precisazione. Infatti, Mh. proprio in linea con quello che dicevi Laura, il tasso di disoccupazione va proprio in linea con il fatto poi con il femminicidio, cioè spesso paradossalmente si spende il tempo che si Sì, dovrebbe spendere a lavorare. nello studiare, nell'andare all'università, come ad esempio in questo caso lei studiava sociologia, all'università, Pensa un po'. ecco, quindi lui invece di impegnare questo cosa fa? Impegna il tempo proprio nella sua proprio nella sua Certo, ossessione certo. fondamentalmente, che poi ha questo exploit. Quindi Sì. pensate, si sarebbe laureata in sociologia, anche molto chissà, magari un domani avrebbe fatto anche lei la criminologa. E vabbè, è incredibile. Come stanno adesso i suoi? Cioè, quali sono i loro sentimenti adesso? Ma, Cioè ti sentiamo male. senti, la reapertura del processo è stata la classica ammazzata, Eh. specialmente a fronte del fatto che erano convinti che ormai, almeno da quel lato, tutto fosse finito. Stanno cioè quantomeno io più, diciamo parlo molto più spesso con la mamma di Certo, Sofia e con la certo. zia. Nella mamma comunque noto una sempre maggiore forza, di reazione, però, giustamente è un dolore che non si toglierà mai, No, ne è consapevole. Però, mi fa piacere perché la vedo comunque combattiva. reagire rispetto ai primi tempi che l'ho conosciuta. Combattiva, sì. Forse Sì, questo, poi no, la zia invece ormai è in prima linea, la zia Alexandra Alessandra, sì. che sta portando avanti la campagna mediatica e purtroppo per lavoro oggi non ha potuto Mi essere con dispiace noi. infatti se, insomma, ti hanno lasciato qualche messaggio, vogliamo insomma noi le Sì, anzi sosteniamo. m'hanno detto che comunque vi eravate sentiti anche Sì, all'inizio, che avevate già sì. parlato, tutto quanto. Sì, sostanzialmente ormai c'è una fiducia reciproca tra me in plurale maiestatis associazione e loro, quindi, mi delegano tranquillamente come in questi casi a parlare, della situazione. No, infatti vorrei insomma dirti che noi di Radio Libertà in particolare siamo solidali e soprattutto uniti nella battaglia per perlomeno far rimanere questi 24 anni, se sono 24 anni, almeno che siano 24 anni, di carcere intendo nell'appello che insomma speriamo che non ci siano sorprese, ecco, da questo punto di vista. Quanto, la giustizia terrena o una sentenza può aiutare le famiglie, Silvia, dal punto di vista psicologico? Pensiamo che spesso quando magari c'è una condanna, ecco, che si limita magari ai 10 anni, pensiamo che davvero alle volte il valore di 1 anno è un giorno nella mente ovviamente dei familiari e quindi dei parenti, di tutti coloro che gravitavano attorno Mh. poi alla vittima. Partiamo quindi già da questo presupposto, quindi il fatto che è chiaro che nulla potrà fare in modo, ecco, che questa persona non tornerà mai più, ecco, nelle loro vite, quindi loro sono consapevoli ovviamente di questo, la famiglia è consapevole di questo, però la giustizia Può può aiutare. sicuramente sì, può aiutare, più che altro a livello di speranza, nel senso Mh. che di speranza e di fiducia è proprio riposta poi ovviamente nelle istituzioni e poi anche nella scuola anche, perché chiaramente partiamo sempre dal presupposto che nel momento in cui c'è una condanna adeguata, c'è un precedente. Un Mh-mh. precedente aiuta Mh. anche a Un po' fare in modo deterrente. che le donne
esatto, che le donne che magari in qualche modo che risuonano, ecco, con la stessa situazione, siano, ecco, più proiettate a parlare e a confidarsi e magari a denunciare una violenza. E l'abbiamo visto anche con il caso di Giulia Sì, Cecchettin, purtroppo di sì. fronte ad una tragedia immensa per la famiglia, ci siamo trovati però di fronte a un importante precedente che ha fatto innalzare Sì, da un punto di sì, vista proprio delle statistiche sì, proprio i numeri di denuncia. sì, è Pensiamo ad vero, è esempio al vero. caso dello stalking. Sì, La gente, ecco, le persone, le donne iniziano a capire sì, che lo stalking spesso è il preludio poi sì, a quello che è il brava. femminicidio. Iniziare, ecco, a ragionare in termini proprio di connessione tra quelli che sono i reati spia e quindi iniziare a Certo, capire che fondamentalmente dietro l'uccisione c'è una storia di potere e di possesso, e questo è quello che ci spinge, che ha spinto ad iniziare a parlare di femminicidio nel 2013. Perché si inizia a parlare di questo? Spesso si fa l'errore di confondere il femminicidio con l'omicidio, ma no, dietro il femminicidio, dietro questa parola c'è una storia di potere, di sì, possesso che ci fa capire che siamo in presenza di una vera e propria emergenza emergenza, e sì, non ci sì, possiamo tirare culturale, indietro. culturale. Quindi, Gualtiero, dacci i prossimi appuntamenti, quindi ricordaci i prossimi appuntamenti. Allora il 25 novembre a che ora? Ci senti? All'auditorio è alla mattina, non Sì? ricordo l'orario esatto, ehm, organizzato proprio dalla scuola. Io e Silvia inizieremo il percorso Ora parla Sofia il 27 e il 28 alla scuola, elementare e superiore, di Cologno, quelle frequentate Da Sofia. anche lì da Sofia, facendo un corso preparatorio ai docenti, sia ai docenti della scuola primaria che della scuola secondaria, appunto per cercare di insegnare un parolone, di consigliare come percepire determinati segnali Bra fin dai ragazzi, e dopodiché noi successivamente andremo a farla anche coi ragazzi, e quindi questa fase preparatoria con gli insegnanti prepara anche loro alle domande successive, che poi i ragazzini ne parlano con la propria professoressa, difficilmente alzeranno la mano e chiederanno un confronto Sono un con me e Silvia, narcisista. No, a me è successo suppongo. l'altro giorno in una scuola, uno ha alzato la mano e ha detto: "Io sono come Impagnatiello". "Bene", gli ho detto. Ah, bene. "Bene, molto bene. Adesso che sai Prendiamo la però, targa. che sai quello che t'ho detto". Quindi innanzitutto voi ragazze state lontane da lui, gli ho detto a tutte, e poi, basta saperlo, sai, se lo sai, basta saperlo. Silvia, tu hai degli altri appuntamenti o comunque sicuramente ci vediamo il 18 dicembre, a Milano. Io credo che comunque sarà Sicuramente. importante esserci, come Sì, presenza. Vabbè, io sarò il 25 novembre, ve lo ricordo, comunque se volete per Impegnatiello. vedermi, sono in aula e poi dopo la sera sono al comune di Ornago proprio per una serata evento sul narcisismo, mortale, quindi Giulia Tramontano e Giulia Cecchettin, però non solo, poi parliamo di ovviamente tutti i casi. Silvia, tu altri appuntamenti vuoi darci? Quelli che ha menzionato Gualtiero ci sarà sicuramente, Okay. ecco. Saremo pronti per, ecco, iniziare questo viaggio di prevenzione necessario, ecco. Sì, infatti io un'altra Assolutamente cosa fondamentale. voglio dire, non dite che vi scocciamo con 'sti argomenti perché non è così. E poi, più che anche le scuole, io credo che questi corsi poi dovremmo farli un po' nelle famiglie dei narcisisti, prima di tutto. E noi Quindi tra le altre cose tra i abbiamo genitori. una responsabile per lo sport Eh, che farà praticamente lo stesso percorso che io e Silvia faremo nelle scuole e nelle società sportive, infatti, anche infatti. lì per andare a contatto coi ragazzi. Infatti, infatti. Dobbiamo cercare di creare nuove mentalità nelle nuove generazioni. Sì, la mentalità del mi controlla il cellulare, quindi è figo, che ho visto che adesso è un hype sui social, quella lì proprio va scardinata, cioè non è figo che ti Subito. controlla, ma non esiste proprio. Io gli ho detto l'altro giorno a scuola, gli ho detto: "Ti controlla? Lo denunci per violazione della privacy". "Ma subito lo denunci?" Cioè, per violazione della privacy? Sì, vai al garante, provi a fare questa cosa qui, no? Vediamo se cambia idea. Il cellulare non si tocca, è mio.
non lo deve vedere nessuno Il il mio controllo in cellulare. ogni forma è Eh. assolutamente vietato Soprattutto beh, poi all'interno iniziano così, capito? Ma della adesso relazione. c'è proprio Sì, quest'hype che è figo, che ti sì. controlli il cellulare. Oh, mi raccomando, cioè contro questa cosa qui in ogni modo, assolutamente. Soprattutto ai bambini lo dico e anche ai genitori, che devono controllare un po' di più e dire qualche no in più magari, no, ai propri farli frustrare un po' qualche volta, che sempre bene ai principini della famiglia non va bene. Giusto? Sì, soprattutto far comprendere Correttissimo. anche il motivo del no, perché spesso Certo, anche il no non è ovvio, sufficiente, però ovvio. dare una spiegazione Eh, valida, ecco, come facevano i nostri genitori. chiarificare il A contesto, noi certo. vecchietti, vero Gualtiero? Noi siamo Esatto, vecchietti esatto. di altri tempi. Va bene, sentite, grazie. Io vorrei che riportaste il mio abbraccio alla famiglia di Sofia Sarà fatto. e complimenti insomma per tutto quello che Certo. fate per Sofia e speriamo insomma poi vi terremo informati, sulla sentenza, no, speriamo bene insomma che, ehm, si rivedano insomma questi punti aggravanti, attenuanti, insomma sembrano, parole così, però sono molto importanti invece nel conteggio delle pene, perché la giurisprudenza è una scienza e utilizza anche dei conteggi matematici e quindi anche a quelli bisogna rifarsi. Grazie Speriamo che il e risultato sia sì, 24 allora. infatti, anche di più, cioè volendo. E purtroppo non è Lo so. possibile, Sì. quindi il massimo è Vabbè, 24, almeno speriamo che che siano l'equazione almeno sia 24. 24 infatti. Grazie mille e buona Grazie Grazie a te serata a mille. Laura tutti. averci Allora ospitato. Grazie Laura, la buonasera. prossima puntata, ve lo dico già, parleremo di un caso pazzesco di un bel po' di anni fa di cui mi ero occupata e anche lì abbiamo una donna, insomma, molto, molto sfortunata che viene a contatto questa volta con un vero e proprio serial killer. Alla prossima. Alla prossima. Grazie Buona Laura, serata a buonasera. tutti. Avete ascoltato Giallo Radio Club. Stai ascoltando